Non siete soli ragazzi, non siete soli, non fatevi rubare la vita, non siete soli, cercate Quelli come voi, quelli che hanno una dignità, quelli che vogliono fare di questo paese un paese pulito L'Italia è uno dei paesi più belli del mondo E' finito anche, come si chiama la carrapia o pelusci lì? Come si chiama quel programma? Come si chiama? The Voice E non so chi ha vinto, ha vinto un'altra coppa del nonno Adesso gli fanno fare un disco, la vittoria perché ti fanno un contratto Ti fanno un contratto di un'etichetta discografica e stanno per chiudere Non c'è più una lira, non hanno più neanche i soldi per pagare le bollette del telefono E capito? Gli danno i contratti E intanto chi lo prende in quel posto sono tutti quelli che hanno creduto in quel sogno E sono tornati a casa con una manannanza e nata rete Adesso tutte prede di questi pseudopapponi manager, no? Che gli manderanno a cantare nei ristoranti finché non gli asciugheranno l'anima, no? Hai capito? E intanto i quattro cosi lì si sono messi i soldi nel buco del culo, hai capito? Senza nessuna vergogna L'altro giorno c'era Gna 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 Style lì, hai capito? E c'era Piero Pelu che ballava Gna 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 Style Ma non hai un po' di vergogna, dico io Ma non hai un po' di vergogna? Io posso capire gli altri tre Vabbè? Ma non hai un po' di vergogna, un po' di rispetto Per quelli che hanno suonato con te Per quella gente che... Va bene, Jack Fai un po' di vergogna Fai un po' di vergogna Fai un po' di vergogna